noi siamo contenti anche perché con questo cast debutta il duo abbiamo fatto un nuovo duo Sant'Agata e Santa Rosalia ma che stai dicendo? perché lo vuoi dire subito? la notizia era meglio però parla piano piano avremo creato più audience è ufficiale Santa Rosalia e Sant'Agata facciamo un duo veramente se ci stai facciamo un trio Santa Nicoletta, Santa Rosalia e Sant'Agata tutto un trio siciliano perché lei è anche siciliano lui è siciliano è un gran cast